diciamo così, qualcuno l'ha chiamata marcia su Roma, ma non è vero, perché mi pare che tutti i forlansi chiarnieri, perché era anche tanti chiarnieri, a Roma si sono comportati veramente bene e non siete in las Hawaii, come No. qualcuno oggi diceva. Sentiva oggi un sottofondo registrato da Cesare Gobbo, proprio lì al Quirinale, così di onorevoli anche friulani, dice che domandai il rispetto da Lecce e saveit vai, ma vai ben. No, lì non si pianto, no? No, non si è pianto. Partirei però da una considerazione di fondo che è questa. La gente friulana, penso in particolar modo quella canica, non è gente che viaggia, se non per affari o per altre cose così, no? Quindi il O per fatto che... emigrazione Ecco, beh, o con i gruppi folcloristici. ecco, sì, ecco, ma diciamo che proprio l'emigrazione e i gruppi folcloristici costituiscono la parte principale, o perlomeno il motivo principale di viaggio, ecco, diciamo così, del popolo friulano. Queste persone che probabilmente al Quirinale non c'erano mai state, perlomeno in forma così semi-ufficiale, diciamo, no? E hanno reagito, direi, molto bene, con molta compostezza, con molta, diciamo così, educazione, soprattutto perché ce ne vuole anche di quella. Particolari interessanti, Carlo, ce ne sono, diciamo così, Ecco, abbastanza, qualcuno, citiamo parecchi. qualcuno. Per esempio, entrando in Quirinale, sai che ci sono i corazzieri tutti in pompa magna, con le criniere, con Doi metros anche qualcosa di più, che fanno questa, diciamo così, questa bella presenza, perché ci vuole, perché i turisti che passano devono vedere il Io Quirinale, penso che devono pensare al Presidente della Repubblica, ma devono anche vedere i qualcosa di bello. radioascoltatori li vedono spesso alla televisione, no? Sì. Sono imponenti. Cos'è successo? Sono imponenti, con una vecchietta, non so adesso di dove, ma comunque friulana, perché era con il pullman, appunto, che venivano, con dei pullman che venivano da 300, mi sembra. E vedendo questo corazziere, ce n'erano tanti, ma si vede che questo l'aveva particolar modo colpita, perché aveva qualche stemmetto in più, no? Lo ha toccato, gli ha toccato i guanti bianchi e in friulano le ha detto: mi scusi, io il luto oggi par viu di Salever, no? E una signora che è passata dopo le ha spiegato al corazziere che appunto le aveva detto che guardi che l'ha toccato per vedere se era vero, al che lui ha riso, ma chiaramente non poteva. E nel caso una scena un po' bella. Un'altra scena bella è capitata a una nostra radioascoltatrice di Timau, dove dal momento che era venuta giù in scarpez, no? C'era del personale addetto lì all'ingresso che la stava guardando con molta attenzione, addirittura glieli hanno questa volta, a differenza di come è successo prima, loro toccati a lei per vedere come erano fatti, eccetera, eccetera. A proposito dei corazzieri, ecco, vi poteva capitare anche questo. Io mi ricordo che una volta mi trovavo al Quirinale assieme al nostro gruppo e una delle nostre ragazze, una ragazza un po' matura, si è recata vicino ad un corazziere imponente come tutti, no? Dice: Iorco Can, dice, c'è al calè. E il corazziere, così, senza muovere la bocca perché non possono parlare, dice: il cresciuto di corsa, era un friulano, non dico di dove perché altrimenti si potrebbe rintracciare e quindi riconoscerlo bene. Comunque, il cresciuto di corsa, dice. Sì, lo si rintraccia abbastanza bene perché questo friulano Ma mi pare che addirittura, Anche noi. ecco, questo vale anche perché Tristano, e anche Cesare Gobbo che è in regia, mi pare che ieri abbiamo trovato molti friulani, addirittura il capo cerimoniale, il direttore cerimoniale, mi pare sia di dove? Di Prato di Resia. Di Prato di Resia. Dunque, Questo probabilmente è la persona che riferiva Romano, che poi è venuto a pranzare con noi anche. Insomma, è stata una bella cosa. Ma so che il Quirinale, comunque, oltre a questo, c'è il capo cerimoniere anche del Quirinale, che è anche questo di Fagagna. Quindi friulani ce ne sono in tutto il mondo che il di per Rovigna? emigrazione. E che il di Rovigna, di No, Ragogna? no, di Fagagna, scusa, ho sbagliato. Di Ragogna? Ragogna, Rovigna, sarebbe no? questo, sì. Ragogna. Come vedi, Carlo, l'emigrazione dei friulani non è soltanto, diciamo così, che vanno a lavorare in fabbrica, ma vanno anche a trovare dei posti abbastanza... Sì, abbiamo voluto, hai qualche altro aspetto così? Cosa avete portato così? Ma so che il nostro presidente Gobbo ha portato all'altro presidente, quello della Repubblica, sì, una bella bottiglietta... al suo collega. Al suo collega presidente. Cesare Gobbo, il presidente della radio Stereo Cane ha portato al presidente della Repubblica una... Tra presidenti, no? Una Sì. bottiglia di Piccolito. Ed è stato un momento molto bello perché anche Pertini si è reso conto che per i friulani il Piccolito donare una bottiglia di Piccolito è donare qualcosa di veramente grande. Forse da altre parti donare una bottiglia di vino non ha tanto significato. Comunque in effetti Pertini è rimasto molto, molto colpito da questo. È rimasto colpito anche da una ragazzina con la gamba ingessata, vestita con un costumino friulano, che gli ha recato un mazzo di fiori, naturalmente a simboleggiare così un omaggio di tutto il gruppo delle persone friulane. Anche qui Pertini si è commosso.
rispetto a chi invece non l'ha dimostrata, mi riferisco ai governanti che ho citato prima. Ma io penso che noi avremo anche, e me l'auguro, un impegno del Presidente della Repubblica a intervenire sul governo in carica perché questa stretta creditizia sia rimossa, in quanto in fin dei conti noi chiediamo come friulani soltanto rispetto della legge votata dal Parlamento, perché la legge 546 votata nel 77 per la ricostruzione prevede in maniera esplicita il divieto a restrizioni del credito finché la legge è in vigore, ed è naturale, perché siccome non si può ricostruire Friuli solo con soldi a fondo perduti dato dallo Stato, ecco che la legge, mentre stanziava 2.500 miliardi per la ricostruzione e lo sviluppo, prevedeva che non ci fossero ostacoli da parte del sistema bancario nel dare alla gente che vuol finire le case e agli imprenditori la possibilità di ricorrere al credito bancario per completare la ricostruzione delle case e per lo sviluppo delle attività produttive, no? Quindi noi oggi chiediamo al Presidente di far rispettare questa legge e di togliere immediatamente. Poi, presentando le proposte di legge per il completamento della ricostruzione del Friuli, perché l'inflazione ha eroso gran parte dei finanziamenti assegnati nel 77, la ricostruzione è al 40-50% stiamo dicendo, ecco, noi presenteremo entro breve tempo questa legge, noi e gli altri gruppi parlamentari del governo, e prevediamo che anche nella nuova legge per la ricostruzione che avrà vigore fino all'85 debba esserci il divieto alla restrizione creditizia, perché altrimenti non potremo concludere la nostra opera. Onorevole, a titolo così informale e molto ufficioso, lei pensa che ci sia qualche speranza di qualche soluzione che venga presa magari oggi stesso? O almeno dato inizio? Io ieri ho fatto avere alla Presidenza della Repubblica, al Segretario Generale Maccanico, tutti i documenti che riguardano la stretta creditizia. Mi auguro che siano già intervenuti, sentiremo il Presidente cosa ci dice, insomma, no? Bene, la ringrazio e passerò poi dopo a riunione avvenuta, la ringrazio. Abbiamo qui adesso il carissimo Degano, il nostro capo del Fogolar Furlan, come già ho detto all'inizio di intervista, che sta accogliendo con una delegazione e che si sta anche interessando per un eventuale pranzo e un intrattenimento, diciamo, dopo della riunione qui a Roma, o secondo il desiderio della nostra gente. A lei, signor Degano, qualche parola su questa lieta sorpresa di tanti friulani che vengono qui a trovare il Fogolar Furlan. Noi siamo sempre lieti di incontrarci con la nostra gente a Roma in 1000 occasioni, ma questa di oggi è una occasione particolarmente importante che ci sta a cuore che vada a buon fine, cioè che si risolva il problema della stretta creditizia perché la ricostruzione in Friuli possa riprendere, continuare con quello slancio che è necessario. La nostra gente sta aspettando la soluzione dei loro problemi e quindi bisogna pensare e concentrare tutto lo sforzo in questo momento. L'incontro è amichevole, cordiale, fraterno, deve farsi, si fa perché c'è questa occasione, ma noi aspettiamo i friulani sempre in tante altre occasioni e speriamo che siano occasioni migliori. Il Friuli deve rinascere, il Friuli deve continuare a sperare, ma soprattutto deve poter contare sulla solidarietà di tutto il Paese. Grazie. Bene, a nome mio personale, anche a nome di Radio Stereo Carnia, torno a ringraziare il signor Degano di questa ottima accoglienza. Voi dovete chiedere il rispetto della legge, la 546. Ecco, adesso stiamo sentendo che gli onorevoli presenti parlamentari danno dei consigli a questo gruppo di sindaci delle zone terremotate che dovranno poi intervenire nella riunione ristretta con il Presidente. Dopodiché avremo ancora un paio di interviste, una ai sindacalisti e due agli altri parlamentari presenti. E dopodiché per oggi, per questo giornale radio, faremo un cappello qui assieme con Carlo Di Monte e dopo l'altra parte della registrazione la faremo sentire stasera nel giornale radio di stasera. E vai bene in maniera dignitosa, ma raccontare le cose, non dire che vanno bene, capito? Insomma, assolutamente, siamo stanchi, perché abbiamo detto che la situazione è drammatica, insomma, no?
Abbiamo qui con noi, passo direttamente la parola a due interessati a livello politico e sentiamo anche le loro impressioni prima di entrare dentro e avere questo colloquio con il nostro Presidente. Ma noi come organizzazioni sindacali siamo venuti a Roma per la Federazione Unitaria CGL CISL UIL e siamo venuti per chiedere la proroga fino al 31 dicembre 81 degli sgravi, perché lo Stato con questa forma deve incentivare e mantenere comunque gli incentivi per quanto riguarda lo sviluppo e la rinascita del Friuli, tutto lì il discorso, insomma. Per cui noi ribadiamo quell'ordine del giorno che abbiamo fatto ed inviato a tutta la classe politica del nostro paese e alla famosa commissione, no? Ma in particolare sul ponte radio fatto dalle radio del Friuli, cosa ne pensate? È una cosa positiva? È una cosa di rilievo oppure è una cosa che forse non serviva? È di rilievo, è positiva, è investito con questo del problema decine di migliaia di friulani, cosa rara perché questi prendono coscienza dei loro problemi. A me ha fatto piacere questo discorso del ponte radio, come friulano e come sindacalista. Ecco, sempre per la federazione, adesso c'è anche il signor Milocco e vediamo cosa ne pensa. Cioè, la nostra preoccupazione principale è che la stretta creditizia attuata in Friuli in questo momento porterebbe irrimediabilmente le aziende a una situazione di crisi più pesante di quella che hanno, perché rientrano da una serie di agevolazioni e non si può rientrare da una serie di agevolazioni come quella che è stata concessa così in maniera brusca. Come aziende lei intende piccole, medie, grandi oppure solo le aziende grandi che occupano un numero grande di operai, oppure anche le piccole aziende artigianali o cose del genere? Io non farei alcuna differenza, direi anzi che diciamo, il danno della stretta è direttamente proporzionale al numero di dipendenti. Chiaramente la piccola azienda ha gli stessi problemi della grossa, solo che la grossa li ha in maniera maggiore proprio perché il suo capitale esposto è molto più grande e purtroppo vive ancora sulla necessità del credito come la piccola. Ma voi non pensate che una grossa azienda ha più facilità di credito anche a livello di garanzie, mentre una piccola azienda si trova repentinamente chiusi, anche perché le garanzie sono minori, però le paghe degli operai e gli stipendi, quelli devono essere comunque corrisposti? La grande azienda purtroppo per poter portarsi ai livelli tecnologici in cui si è portata, diciamo che si è mangiata abbastanza anche tutte quelle garanzie che lei giustamente fa presente ed oggi si trova in una situazione che le banche un po' gli hanno stretto i cordoni della borsa proprio perché questa ha voluto portarsi, per essere concorrente verso l'estero, portarsi su determinati livelli. Diciamo che siamo a livelli di aver mangiato appunto anche quelle che aveva. Bene. Proporzionalmente le grandi aziende più delle piccole devono restituire centinaia di milioni alla previdenza sociale e a chi tutto sommato ha fatto per 5 anni da banca e di finanziamento questi, no? Chiaro. Per cui il discorso è di proporzioni, ma evidentemente l'azienda con 500 dipendenti ha valori enormi da restituire rispetto all'azienda artigiana che comunque per le sue proporzioni è in brutte acque, insomma, no? Bene, allora io vi ringrazio e passerei dopo, se siete così gentili, a tornare ai nostri microfoni di Radio Stereo Cannia per sentire com'è andata questa riunione e se c'è qualche schiarita. Grazie per il momento. Abbiamo qui il sottosegretario Scrovacricchi ai nostri microfoni di Radio Stereo Cannia, una piccola impressione, così un flash, naturalmente verrà compendiato più tardi dopo la riunione. A lei, onorevole. L'impressione è su che cosa? Su questo tipo di manifestazione fatta e su se avete buone speranze di ottenere qualcosa. No, io non posso esprimermi sulle speranze o no, perché mi rendo conto della situazione generale. Andiamo dal Presidente della Repubblica per un suo autorevole intervento per il Friuli. Io sono convinto che sarà sensibile alle nostre richieste, anche perché la situazione obiettiva consiglia questo intervento, nel senso che non possiamo lasciare a metà l'opera della ricostruzione. Friuli ha bisogno di procedere, anche perché se lo merita e nonostante la gravità della situazione ha bisogno di avere l'aiuto, l'appoggio del Capo dello Stato e naturalmente anche delle istituzioni. Molto sensibile. E vorrei anche chiedere di questa ponte radio fatto in Friuli cosa ne pensa?
Quale ponte radio? È quello di tutte le radio che hanno mobilitato, diciamo, prima con 13.000 telegrammi e adesso con circa 400 persone che arriveranno a momenti, che sono i pullman per strada. Cosa ne pensa, se è stata una buona iniziativa o seppure così si è cercato di mettere il carro davanti ai buoi? No, io penso che sia positiva l'iniziativa, dimostra una coesione, una solidarietà tra i friulani che puntano allo stesso obiettivo. Bene onorevole, la ringrazio e dopo, se così gentile, magari di dirci qualcosa quando saremo dopo la riunione eventualmente che ci troviamo insieme. Di nuovo grazie. Abbiamo qui solo per 2 parole l'onorevole Fioret, anzi possiamo dire che in questo momento cominciano ad arrivare i pullman dal Friuli. Onorevole Fioret, così senza naturalmente niente di ufficiale né di impegnativo, qualcosa su sia su questo invito fatto dal Presidente, sia su questa movimentazione fatta della popolazione friulana. A lei onorevole. Io credo e spero che accanto a tutto quello che è stato fatto a livello parlamentare, a livello governativo, questo sia un'ulteriore spinta perché si possa arrivare a quella soluzione del problema per la ricostruzione del Friuli che tutti quanti abbiamo auspicato e che, ripeto, ci auguriamo possa portare a qualche risultato. Per adesso non aggiungo nessun'altra considerazione, semmai la facciamo dopo la visita del Presidente della Repubblica. Bene, allora la ringrazio e le do appuntamento più tardi dopo la visita, che ci saprà dire qualcosa anche delle sue impressioni. Di nuovo grazie. Abbiamo qui... Dunque avete sentito le interviste fatte da Cesare Gobbo, il presidente di Radio Stereo-Carnia, che assieme a Tristano è andato ieri a Roma, sono ritornati a fare questa mattina, questa mattina all'alba 5, forse, 6. no? Assieme poi agli altri 300 circa privati. Ma io vorrei chiedere a te quali impressioni hai avuto e magari poi io ho preso qualche appunto adesso sulle tue interviste e c'è qualcosa magari anche qui che sbalordisce. Tue impressioni così? Ma io ti dirò, guarda, l'affluenza di questi friulani venuti giù, fra l'altro una mia impressione, guarda, veramente meravigliosa è stata questa. Non è successo come al solito che quando ci sono delle disgrazie o delle cose strane si facciano degli scioperi. Quello vuol dire perdita di tempo. Quello che invece abbiamo visto è che tutte le famiglie che erano possibilitate a andare a Roma hanno mandato giù magari qualche vecchio, qualche bambino, e chi poteva rimanere a lavorare è rimasto. Cioè questo è il senso della popolazione friulana. Aspetta un momento, Gobba, io ho sentito lì in sottofondo mentre parlavano gli onorevoli dunque di chiedere il rispetto della legge con valore poi sulla ricostruzione fino al 1985. Poi ho sentito così chiede la solidarietà di tutto il paese, dunque, e dopo il sentut in furlan e savei vai ben, saper piangere bene. Voi friulani, voi carici, ieri siete andati lì col pianto o siete andati con molto orgoglio? Mi pare con molto orgoglio. Sì, cioè quello lì... qualcosa così come vi siete presentati? Ecco, allora stai attento. Il discorso è questo: c'è una legge, non chiediamo nessun tipo di elemosina, e se questi soldi verranno dati, verrà aperta la stretta creditizia, naturalmente saranno ritornati con interessi con tutti. Non chiediamo né elemosina né siamo stati lì a piangere, semplicemente chiedere che ci venga dato quello che per legge ci spetta, ecco, nient'altro. Poi non so, ho visto appunto, io non so a chi credere, perché ho sentito parecchi ponte radio in questi giorni. Uno dovrà andare in onda adesso, in questi momenti siamo quasi pronti per farlo andare, no? Si diceva appunto che i rappresentanti sindacali non erano presenti. Milocco lo vedo lì tutto presente, poi... Ma neanche i giornali, scusa, erano presenti, nessuno era presente a questo ponte radio, si è completamente ignorato anche da parte dei giornali friulani, cioè le edizioni friulane, si è completamente ignorato il ponte radio, nessuno si aspettava di questa enorme riuscita del popolo friulano, dico, il merito è un poco delle radio, cioè noi siamo stati soltanto l'elemento catalizzatore. E invece il merito è della popolazione friulana, 13-14 mila telegrammi, cose della un'altra cosa, se ne è parlata da un mese che se ne parla, forse che più, che mi ha ancora colpito, ma direi sfavorevolmente, negativamente, quando tu hai chiesto al sottosegretario della difesa Scovacricchi del Partito Socialista Democratico Italiano, mi pare sia,
un'impressione su tutto questo. Lui ti ha risposto, anzi ti ha chiesto l'impressione, ma su che cosa? Poi ancora hai chiesto cosa ne pensa lei di questa manifestazione, questo ponte radio, di questa iniziativa di questo ponte radio, e ti ha risposto ancora, anzi ti ha chiesto alla tua domanda, ha risposto con un'altra domanda, ma quale ponte radio? Questo è un sottosegretario. Beh, sarà stata una battuta, non penso che l'abbia detto due seriamente. battute. Beh sì, Vabbè, sai, forse lui preso il sottosegretario alla difesa, sai, forse preso ai problemi delle schiavitù militari, io le chiamo più che servitù militari. Comunque mi ha colpito queste cose, che lì almeno i rappresentanti friulani avrebbero dovuto conoscere, avrebbero dovuto essere al corrente di questi ponte radio, queste manifestazioni. Mi pare sia pronto, Cesare, il ponte radio? No, ancora? Sì, manca ancora un paio di minuti, comunque noi interromperemo appena entra il ponte radio, nel frattempo teniamo compagnia, non so. Secondo te, io penso che adesso mi pare questa mattina, ieri sera, questa mattina comunque Spadolini, repubblicano, abbia sciolto ogni riserva, anche perché adesso ci sono soluzioni particolari, e non so, con quella intenzione che ha, quelle ideuzze che hanno i repubblicani, forse noi repubblicani, io sono un po' un partito molto tiepido dei repubblicani, sai, non so come andremo a finire, perché sai, questi rabattono, noi rabattiamo su questa, non sulla stretta creditizia, ma su diciamo una politica economica molto molto severa. Beh, siamo d'accordo sulle politiche economiche molto severe, perché non solo quella si sta battendo, questa stretta creditizia si sta battendo nel Friuli, si sta battendo anche, non so, per esempio per le importazioni e questi versamenti del 30% mi pare in contanti da fare alla Banca d'Italia, cioè andato un momento, le tasse sono a livelli altissimi, i sacrifici a livelli altissimi, insomma andato un momento statalizziamo tutti e andiamo tutti a lavorare sotto lo Stato e che ci provveda ultimissima domanda, tutto, perché insomma. mi pare sia predisposto il collegamento. Ultimissima domanda, poi stasera magari chiedimi del Presidente, ecco, l'impressione che ti ha fatto, mi pare che anche Tristano abbia parlato addirittura col Presidente, abbia chiesto qualcosa, il Presidente abbia risposto, è vero Tristano? Magari, non so, funziona il microfono? Se c'è tempo. Dicevo, Tristano, anche due impressioni al di là, diciamo così, dell'aspetto politico-economico, anche diremo popolare, folcloristico. Mi diceva qualcuno che tu hai avvicinato il Presidente Sandro Pertini della Repubblica. È molto timido in questo momento, comunque le è successo, penso, due episodi toccanti in questa maniera. Uno di una donna che si è aggrappata al Presidente, lui l'ha baciata, poi si è fatto fare, ha chiamato il fotografo la fotografia, e poi quella di Tristano che ci puoi raccontacela tu, insomma. Ma innanzitutto volevo dire questo, che il Presidente Pertini, lo sappiamo tutti e ne abbiamo avuto la conferma ieri, che è un Presidente alla mano, è un Presidente cordiale, è soprattutto un tipo di Presidente nuovo, un Presidente che, pur essendo forse il più vecchio dei Presidenti italiani, che sono riusciti a rimanere in Quirinale, ma dicevo un Presidente nuovo perché porta quella ventata di anticonformismo, di anti tutte le cose che sono state sempre i dogmi, sempre magari anche le cose fondamentali di un Presidente, perché un Presidente uno se lo immagina con la macchina grande, con un bel vestito, pieno di persone vicino, di collaboratori, invece Pertini è un tipo tutto particolare. Ieri ne abbiamo avuto la dimostrazione. Tu ti sei avvicinato, mi pare, hai addirittura parlato con lui? Sì, ma è andato in questo modo, stava dando la mano a tutti i friulani e nessuno gli diceva niente, mi sembrava una cosa un po' strana. Da buon furlani. Sì, nessuno gli diceva niente, mentre lui salutava tutti, eccetera, eccetera, ma gli altri lo guardavano e probabilmente poi commentavano tra di loro. E io, appena mi ha dato la mano, gli ho detto: Presidente, le vogliamo tutti bene, no? E lui ha alzato gli occhi, mi ha guardato, mi ha battuto sulle spalle, mi ha detto: bravo giovanotto. Poi, appena ha terminato di dire così, una donna che era vicino, che si vede o che ha sentito, eccetera, eccetera, gli si è aggrappata addosso, quasi come si faccia, non so, un cantante da parte di qualche ragazzina, una cosa del genere. Il Presidente, con tutta
diciamo così, con tutta tranquillità, con tutta disinvoltura, l'ha abbracciata anche lui a sua volta. Cordialità, affettuosità, no? E si è fatto fare una fotografia assieme a lei, insomma. Non vorrei che tutte queste belle cose poi non sfociassero, oppure sfociassero in niente, Questo rimanesse chiaramente, così un incontro. sì, questo chiaramente, Carlo, queste descrizioni qui sono, diciamo così, di margine, non sono certamente il punto focale. Adesso vorrei vedere con Radio F se abbiamo, difatti ce l'abbiamo in onda adesso il ponte radio, potremmo anche mandarlo, va bene? Allora vai in collegamento con Radio F, trasmettiamo la trasmissione Ponte Radio. Buongiorno agli ascoltatori di Ponte Radio per questa trasmissione che vede i friulani rientrati da Roma stanotte dopo la visita al Presidente della Repubblica, onorevole Sandro Pertini. Sia per quelli che erano a Roma con noi, sia per quelli che hanno atteso fiduciosamente nelle loro case il risultato di questa missione romana, è giusto che io oggi faccia dalla redazione di Radio F e Radio F International un sommario abbastanza esauriente e vi racconti cos'è successo ieri a Roma, perché anche i 320 friulani che sono venuti con quelle meravigliose 6 corriere e questi meravigliosi 320 friulani che sono giunti con noi a Roma, non essendo potuti entrare nella prima parte dei colloqui con il Presidente della Repubblica, è giusto che sappiano, come è giusto che sappiano anche gli altri friulani, quello che si è detto. La giornata di ieri può essere divisa in tre o quattro parti: la partenza delle corriere e l'arrivo delle corriere a Roma come prima parte, il ricevimento il colloquio con il Presidente della Repubblica della Commissione ristretta, i saluti del Presidente della Repubblica e l'intervento ai friulani e alla gente che lo aspettava nel cortile, il pranzo e il pomeriggio la riunione ristretta con il governatore della Banca d'Italia, il dottor Ciampi, alla Banca d'Italia stessa. Andiamo per ordine. Poi ognuno di coloro che sono partiti, ognuno di coloro che ci ascoltano trarrà le sue conclusioni. Le corriere sono partite sotto un diluvio terribile da Udine l'altra sera, anche noi non abbiamo dormito e quindi forse qualche data può essere falsata, e sono arrivati a Roma ieri mattina alle 10:30. Io sono giunto con la vettura, come avevo detto un po' prima, perché dovevo preparare alcune cose e ero ad attenderli assieme al deputato Baraccetti, al vicepresidente della Camera Fortuna ed altri parlamentari che si erano dati appuntamento per essere ricevuti dal Quirinale e da alcuni sindaci delle zone terremotate sul piazzale del Quirinale stesso. Alle 11 una commissione formata da parlamentari, da sindaci, dal direttore dell'associazione industriali che rappresentava tutte le categorie, i rappresentanti dei sindacati, in particolare il signor Milocco, che poi ha preso anche la parola e ai quali ero stato invitato ad unirmi anch'io, siamo andati dal Presidente della Repubblica. Non ci ha fatto fare anticamera, ci ha ricevuto subito e ha esposto per primo il problema il vice sindaco di Gemona, dottor Londero, il quale è stato molto esauriente nella sua esposizione e molto preciso. Il Presidente, dopo l'introduzione dell'onorevole Baraccetti, al quale che si rivolgeva al Presidente molto rispettosamente, il Presidente ha detto dammi del tu, no? E quindi ha dimostrato immediatamente la sua schiettezza di uomo di polso e soprattutto la sua semplicità. Ascoltato il dottor Londero, in rappresentanza dei sindaci, ha preso poi la parola il rappresentante dell'associazione industriale di tutte queste categorie operative, il dottor Piva. Anch'egli è stato ascoltato con molta attenzione e di tanto in tanto il Presidente dava cenni di afferrare perfettamente il concetto, e poi ha parlato anche il signor Milocco in rappresentanza della Confederazione Sindacale.
e anche qui il Presidente ha seguito i problemi del mondo del lavoro legati alla stretta creditizia. La prima cosa che ha fatto, ha preso il telefono e ha chiesto di parlare con il Ministro Andreatta. Dopo gli è stato risposto che il Ministro non era in ufficio perché era uscito e ha chiesto di essere richiamato appena possibile. Visto che non c'era il Ministro, il Presidente della Repubblica ha preso il telefono e ha chiamato il Governatore della Banca d'Italia, con il quale ha parlato in presenza di tutti noi e al quale ha fissato una riunione per il pomeriggio di ieri alle 4 con un gruppo ristretto di cui facevano parte il dottor Londero, il dottor Piva per l'associazione degli industriali, il dottor Londero per i sindaci, il dottor Piva per gli industriali, il signor Milocco per le forze del lavoro e io in rappresentanza degli ascoltatori. Il Presidente poi è passato a dimostrare di quanto aveva capito il problema del Friuli. Ha detto che se l'Italia dà 100 miliardi al Friuli si vedono subito i risultati, si vedono subito come vengano investiti, si vedono subito come rendano. Ha parlato della capacità operativa delle genti friulane, ha parlato della nostra serietà, ha parlato di tutte le cose che ci riguardano con stima e schiettezza. Poi ha detto, vedete, se io dovessi intervenire per Napoli, ha fatto capire cosa ne sarebbe successo di soldi che sarebbero stati mandati laggiù, con molta schiettezza. Quindi. Poi rivolgendosi in un momento così proprio di rammarico ai parlamentari presenti, ha fatto notare, ecco vedete, quando io ho detto, queste sono le parole del Presidente, quello che ho visto nel terremoto della Campania, ho parlato per 4 minuti alla televisione laddove c'era un uomo che sentiva gridare la propria consorte sotto le macerie e si rivolgeva a me dicendomi non c'è una pala, non c'è un piccone perché io possa fare questo lavoro, perché io possa tirare fuori mia moglie. Quando io ho detto queste cose, tutti quanti voi in Parlamento mi avete censurato, ve la siete presa come dice, e adesso se io dovessi prendere le difese del Friuli probabilmente domani troverò gli stessi parlamentari che mi parlano contro, e ha detto non importa, lo farò lo stesso. Quindi poi il Presidente è passato a parlare della tragedia del bambino vicino a Roma e ha detto che la morte di quel bambino pesa su tutti noi, perché questa famosa protezione civile sulla carta non serve a nulla, dice addirittura un sottosegretario, e lo ha gratificato con una parola abbastanza significativa, del mio partito, ha detto fra l'altro, è venuto a dire a me che funziona da 10 anni questa protezione civile, mentre non c'era neanche un paio di bretelle per poter tirare su questo bambino. E tutti questi argomenti toccati nel cordialissimo colloquio che abbiamo avuto con il Presidente nel corso di quasi un'ora, neanche un ministro straniero, neanche un Presidente di una nazione straniera parla per un'ora con il Presidente della Repubblica. Quando si parla di un'ora, i comunicati parlano di lunghissimo colloquio. Ebbene, si è intrattenuto con noi, fiducioso e assicurando tutto il suo appoggio per il Friuli e per sbloccare la stretta creditizia. Dice, non so neanche quali siano le mie competenze, perché qui non è nulla di mia competenza, ebbene voglio interessarmene lo stesso. È stato molto caustico nei riguardi dei parlamentari. D'altra parte, quest'uomo che dimostra e sprizza energia in tutta la sua figura, mal sopporta che le cose vengano trascinate a lungo, ed ha perfettamente ragione. Dopo questo colloquio con il Capo dello Stato, che non vuole farsi chiamare Capo dello Stato, ma Presidente della Repubblica, oppure onorevole Pertini, siamo scesi nel cortile laddove i 320 friulani che sono partiti con noi, con Ponte Radio, con 6 autocorriere, in un commovente applauso hanno accolto il Presidente della Repubblica, ed è rimasto decisamente sorpreso, perché forse egli si aspettava
una dimostrazione, qualche grido di protesta, no. I friulani nella loro massima dignità, che li distingue e li ha sempre distinti, hanno accolto il Capo dello Stato con un applauso lungo e prolungato e caloroso, che ha commosso il Presidente della Repubblica. Lo ha commosso al punto che ha incominciato a stringere le mani a tutti, a dire che si sarebbe interessato, ha ricevuto gli omaggi che sono giunti dai presenti, che gli hanno consegnato da una penna biro con una penna di alpino incisa sopra, consegnata da un vecchio alpino, a il libro di Maniago che il nostro amico Luciano Facca purtroppo si è dovuto pagare perché giunga al Presidente della Repubblica, e questo sarà un discorso che faremo a parte. Dicevo, un libro mandato tramite Silvano Nonino da un altro scrittore, a una targa di Cividale, da una bottiglia di Picolit portata da Radio Stereo Carnia, a una bottiglia di Verduzzo mandata da Tarcento, e con tutti, con i bambini che gli hanno offerto un mazzo di fiori, con tutti ha avuto parole di incoraggiamento, parole di solidarietà e soprattutto la continuità dell'impegno del Presidente della Repubblica a portare avanti questa richiesta legittima delle genti friulane per la ricostruzione e per lo sblocco della stretta creditizia. Il Presidente della Repubblica ha detto inoltre che il suo interessamento non si ferma all'appuntamento che ci aveva fissato per il pomeriggio con il governatore della Banca d'Italia Ciampi. Il Presidente della Repubblica ha detto che continuerà a interessarsi fino a che la cosa non verrà sbloccata. Poi tutti quanti siamo andati a pranzo alla fattoria. Si è impiegato molto bene il presidente del Fogolar Furlan di Roma, Degano, ha dato tutto quello che poteva per organizzare questo pranzo, per fare in maniera che tutte le cose andassero nel loro miglior modo, e c'è riuscito. Quindi dobbiamo anche ringraziare il Fogolar Furlan di Roma, che ci ha dato l'appoggio e che ci ha sollevato di un mucchio di lavoro. Era presente poi la televisione di Stato, non so chi fosse quando sia andato in onda il servizio, e c'erano i giornalisti. Dicevamo, terminato verso le 12:30 il colloquio con il Presidente della Repubblica, tutti quanti siamo andati a pranzo a questa fattoria, dove abbiamo dovuto, in particolare la gente che doveva rientrare alle 16 alla Banca d'Italia, abbiamo pranzato molto rapidamente e anche molto modestamente, mi dispiace perché avevo visto passare dei piatti veramente molto appetitosi. Ho pranzato con il vicepresidente della Camera Loris Fortuna, l'onorevole Baraccetti non si è potuto fermare perché doveva essere a prendere l'aereo dell'1:30 per Milano, e abbiamo iniziato a pranzare. Ecco, fino a qui la mattinata e le cose liete. Ora, prima di passare al pomeriggio, di cose di cui ne parleremo nella seconda parte di questa trasmissione di Ponte Radio, ebbene, pensate, c'erano tutti ieri, tutti i parlamentari erano lì, guarda caso, tutti sapevano, tutti avevano fatto, e siamo rimasti anche un po' sorpresi. Onestamente devo dire che sono rimasto più che contento della preparazione all'argomento che aveva il vice sindaco di Gemona Londero sulla stretta creditizia specifica, sulle sue conseguenze nefaste, anche dell'esposizione del direttore degli industriali che rappresentava tutti gli imprenditori friulani, e l'esposizione del signor Milocco in rappresentanza delle forze del lavoro. Orbene, forse è una delle rarissime volte in Italia in cui sindacati, proprietà, organizzazioni imprenditoriali, amministratori comunali si trovano tutti d'accordo, e lì si era tutti d'accordo, politici che si sono trovati tutti d'accordo. A un certo punto il Presidente ha detto: ma se siamo tutti d'accordo, allora
ai politici, perché non è stata tolta? Ovviamente si riferiva ai politici democristiani, il cui ministro del Tesoro, Andreatta, fa parte appunto del partito della Democrazia Cristiana. Ma prima di parlare di queste cose direi che sia opportuno lasciare così questo dolce ricordo fino a questo punto di questo incontro con il Presidente della Repubblica Sandro Pertini, dei friulani ieri mattina a Roma, lasciando la linea alle singole radio perché mandino la pubblicità dell'una, scusate. Nella seconda parte vi racconterò cosa è successo il pomeriggio con il governatore della Banca d'Italia Ciampi, e nella terza parte apriremo il filo diretto.